ben vestiti è una buona forma di educazione. Sì, lo dice Tom Ford e io ne sono perfettamente d'accordo. Le regole della quarantena le abbiamo capite un po' tutti, quindi indossare la mascherina, stare ad almeno un metro e mezzo dalle persone che incontriamo, limitarci nel fare la spesa e quant'altro. È necessario però secondo me parlare di un vero e proprio bon ton da quarantena, cioè delle buone maniere per vivere questi giorni di riposo forzato in maniera quanto più, diciamo, socialmente interessante possibile. E questi nuovi accorgimenti, queste regole, diciamo di buona convivenza, possono essere anche importanti per il futuro, quindi devono essere, a mio avviso, viste come valore aggiunto per proprio la vita di tutti i giorni, sia nel contesto della vita personale che in quello lavorativo. Ne parlano ormai un po' tutti, Sky dà consigli ai propri giornalisti su come organizzare il set per registrare le interviste, il Corriere della Sera aiuta gli smart worker e persino il New York Times diciamo, cerca di dare consigli su come evitare diciamo, situazioni imbarazzanti. Ma quali sono queste regole dello stare in casa? Queste regole del lavorare da casa? Scopriamole assieme. Il punto a casa. Una delle regole base di questo galateo dello stare a casa è sicuramente la buona presenza. Una parte che a me sta molto a cuore e che sicuramente approfondiremo in qualche prossima lezione. Ma non chiamiamolo dress code, sforziamoci di vestirci bene. Cosa vuol dire? Sicuramente no al pigiama 24 ore su 24, togliamolo al mattino quando ci alziamo dal letto e per poi rimetterlo alla sera. La tuta? Sì, usiamola ma con grazia, quindi non magari utilizziamo una tuta proprio di tantissimi anni fa, di quando magari eravamo ragazzi, piuttosto che una oversize. Cerchiamo di avere un decoro che è sia per noi ma soprattutto anche per le persone che ci stanno vicino, quindi magari utilizziamo uno spezzato, il pantalone della tuta con un maglione o una camicia o un abbigliamento un po' più diciamo della quotidianità. E il vero dramma sono le ciabatte, quindi guardiamoci i piedi e facciamo penitenza. No, ma magari cerchiamo di limitare una ciabatta un po' rovinata piuttosto che una brutta ciabatta con un paio di calze, ad esempio, curate, un bel calzino, piuttosto che magari, se siamo così fortunati, una sneakers che abbiamo appena comprato e non abbiamo ancora avuto la possibilità di indossarla, perché naturalmente in casa, mi raccomando, assolutamente senza scarpe. E poi per esempio un goccio di profumo, sì, un profumo di pulito è sicuramente una bella cosa, quindi ad esempio possiamo indossare una t-shirt, una maglietta che abbiamo appena lavato con un buon profumo, piuttosto che anche una goccia vera e propria di profumo o magari una crema per il corpo utilizzata maggiormente o magari mettendone un po' di più che rimane il profumo. E poi per l'aperitivo con gli amici, che naturalmente si fa in video chat, sforziamoci un po' di più e quindi indossiamo quell'abito che ci piace tanto piuttosto che quello che abbiamo appena comprato o che comunque vorremmo indossare e non abbiamo mai il coraggio di farlo. E perché no? Magari mettiamoci anche un tocco di trucco piuttosto che un po' di rossetto sulle labbra. Passando invece a parlare di quello che è il bon ton del lavorare da casa, oppure o cosiddetto smart working, che ne sentiamo questa parola, la sentiamo tanto nominare, in realtà fino a pochissimo tempo fa eravamo ben poco abituati a farlo o a saperlo fare. E ci sono delle regole sicuramente base molto semplici ma importanti. La prima di tutte, secondo me, riguarda gli orari. Siano esse con delle chiamate o con dei messaggi, rispettiamo gli orari, quindi se siamo per esempio, soffriamo di insonnia, magari non mandiamo messaggi durante il giorno ma rimandiamoli per il giorno seguente. Poi attenzione all'uso dei messaggi stesso, quindi siamo attenti a come per esempio scriviamo, magari siamo presi e non badiamo a quella che è la grammatica, l'ortografia,
a qualche magari vocale senza l'H piuttosto che a qualche apostrofo messo o dimenticato. Stiamo attenti che non è mai carino. E poi magari non spezzettiamo i messaggi, quindi per mandare un breve messaggio non utilizziamo 10 lineette o 10 messaggi, ciao, come va? Hai fatto? Devo mandare? Ci sentiamo? Condensiamo in un unico, e questa è una buona prassi anche per la vita quotidiana, l'utilizzo personale, non solo quello assolutamente lavorativo. Poi, sempre che siamo sia al telefono o via messaggio, cerchiamo di tenere sempre un tono di voce molto equilibrato, quindi comunque cortese, neutro e comunque gradevole per chi ci diciamo, ascolta o chi ci legge. Rispettiamo anche il lavoro degli altri, quindi se siamo impegnati in una conference piuttosto che una videoconferenza, non abbandoniamola per delle cose, diciamo, abbastanza banali o futili. Rispettiamo che comunque stiamo prendendo tutti assieme un determinato tipo di impegno. Soprattutto non accavaliamo le persone quando parlano, cerchiamo di dare il giusto equilibrio a tutti. Non è facile, non vedendosi, però si cerca di farlo in maniera equilibrata. E un'altra cosa importante, non usiamo il viva voce, o comunque avvisiamo le persone che stanno interagendo con noi che stiamo utilizzandolo. È una regola molto in disuso in realtà, perché lo siamo abituati a utilizzarlo spesso per praticità, ma comunque cerchiamo di limitarlo, comunque di avvisare, perché non è piacevole dover condividere delle informazioni con delle altre persone non sapendolo. Magari noi siamo a casa con le nostre persone che vivono con noi e magari le persone che sono a telefono con noi non hanno piacere di condividere le comunicazioni che stanno facendo. Ultima cosa, ma molto importante, secondo me, non dimentichiamoci del valore del team, della squadra. E rimaniamo allineati, affiatati, cioè non utilizziamo il nostro gruppo di lavoro, i nostri colleghi, la nostra squadra solo per condividere aggiornamenti, allineamenti su progetti oppure semplici cose da fare, ma continuiamo ad alimentare il nostro feeling. Sì, non il peeling, che è quello per il corpo e che va benissimo in vista dell'estate, ma rimaniamo in feeling. Il feeling è veramente nel cuore e si sente, e questo è il motore di questo periodo così difficile. Venendo a qualche cosa pratica, alcuni consigli ad esempio per queste videochiamate, queste videoconferenze che ormai spopolano sicuramente in tutti gli smart worker in questo momento. Ricordiamoci sempre, come abbiamo detto la primissima cosa, la buona presenza, quindi comunque è anche, oltre all'aspetto diciamo di come ci siamo preparati, anche la postura che gioca un ruolo fondamentale quando siamo davanti al video. Di questo poi ne parleremo anche in una successiva lezione, perché è un tema comunque abbiamo già detto molto importante, ma comunque ricordiamoci. Poi è importante fare attenzione allo sfondo, quindi cosa c'è dietro di noi. Ad esempio io ho questa bellissima carta d'apparati che non avrei mai pensato di utilizzare così tanto quando l'ho scelta, ma stiamo attenti anche alla luce, quindi a come riflette la luce. Se abbiamo una luce, per esempio una finestra sopra di noi o molto vicino, se in queste giornate di bellissimo sole potrebbe dare fastidio e sembrare un'aureola rispetto a chi ci guarda e magari disturbare. O allo stesso tempo comunque stiamo attenti ad inquadrare bene il nostro viso, quindi che il video sia molto centrato e quindi che non magari taglia a metà, vediamo solo una parte del corpo, che non è per niente carino. E quindi il contesto anche che vogliamo trasmettere di noi, perché siamo sì a casa, però dobbiamo dare comunque un'immagine che vorremmo far vedere ai nostri clienti, ai nostri colleghi e ai nostri capi. Molto importante è anche l'ambiente dove siamo, quindi facciamo attenzione ai rumori, che sia un ambiente abbastanza silenzioso, e soprattutto avvisiamo i familiari perché magari non si mettono a passare l'aspirapolvere piuttosto che a fare una lezione di zumba o una lezione di chitarra, perché ovviamente non siamo noi stiamo lavorando, ma magari non tutte le persone che sono in casa con noi lo stanno facendo. Avvisandolo ci si mette d'accordo e quindi si crea un equilibrio. Ricordiamo di essere puntuali, quindi se c'è un appuntamento rispettiamolo. Alcuni accorgimenti: il video, se stiamo facendo una videochiamata, è buona educazione a rimanere con il video, altrimenti si fa una normale conference call, quindi non diamo la scusa della connessione che magari non funziona, ma
stiamo con il video. Un'altra cosa importante è il microfono, quindi se siamo, soprattutto quando siamo più di 2, 3, 4 persone, quindi iniziano ad essere tante persone connesse, spegniamo il microfono quando non parliamo, abbiamo questa accortezza in modo tale che si diminuisce moltissimo il brusio di sottofondo. Poi è importante anche dedicarsi a quello che si sta facendo, quindi non facciamo contemporaneamente altre attività, perché se abbiamo il microfono acceso si sente, B, perché comunque pensiamo di essere sempre multitasking come magari siamo abituati a fare, ma vi assicuro che in questo periodo è molto più difficile, quindi magari rimaniamo concentrati, perché è un brutto segno di cattiva educazione dare la percezione di non essere presenti, e la presenza la vediamo anche interagendo, quindi facendo delle domande e essendo sul pezzo. Ultima cosa importantissima, ricordiamoci di chiudere la videochiamata o la chiamata che sia, perché comunque questo può capitare in qualsiasi contesto, ma comunque non è piacevole magari fare un commento post chiamata con ancora le persone connesse. E qualche solo accenno per quanto riguarda anche la convocazione di una di queste, che siano videochiamate o una semplicissima conference call. Quindi è importante, se la convochiamo, convocarla per tempo, quindi mandare un invito per tempo alle persone interessate, possibilmente anche specificando i ruoli alle singole persone. Convochiamo solo le persone strettamente necessarie per quel tipo di attività e non dilunghiamoci magari ad invitare molte più persone, facciamolo solo se effettivamente è necessario quella riunione. E poi cerchiamo di dare un arco temporale, quindi dare un inizio e dare una fine, e soprattutto se per caso abbiamo dei documenti, dei materiali, degli appunti, delle bozze grafiche da vedere piuttosto che altro, cerchiamo di anticiparli in modo tale da essere preparati e molto concentrati durante la riunione. Bene, mi pare che la panoramica di oggi spero sia stata sufficiente. Io come al solito vorrei ricapitolarvi un attimo le pillole di questo bon ton che abbiamo visto oggi. Quindi il bon ton da casa abbiamo visto 5 pillole, quindi vestirsi bene, no al pigiama, la tuta punto di domanda, le ciabatte il vero dramma punto esclamativo e una goccia di profumo che sa di pulito. Per quanto riguarda invece le pillole dedicate al bon ton del lavorare da casa, abbiamo, mi raccomando, gli orari, quindi rispettiamo gli orari, stiamo attenti agli errori grammaticali, attenzione ancora di più alle rumorosità esterne, quindi all'ambiente dove siamo, l'organizzare bene la videoconferenza se dobbiamo farla, quindi dove siamo e come siamo, e per ultimo non dimentichiamoci del team. Bene, non mi resta che salutarvi e ci vediamo alla prossima pillola. Ciao!